Nel paese c'è tutta la mafia cinese, la mafia messicana Ah sì, la più, lo so, lo so Tra le prime dieci No, la prima in assoluto No, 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 aspetta, in un'altra cosa Tra le prime dieci Tre Mi devi tagliare Allora, che era? E' la più criminale Mafia Mafia Intrancata e Sacra Coroni Aspetta, aspetta, aspetta Bravo Bravo, ma se ancora non l'ha detto, aspetta No, le paure per cosa vi scordete la camorra Quattro da buona che era Per quelle che era O anche questa O la camorra è la Sacra Coroni Unita Quante paure No, scusi, ci siamo scorditi la camorra I casalesi Allora, la comanda che I casalesi, porco Dio Quello comanda Quello comanda No, vabbè, un po' essa Eh, un po' essa Ma no, i zingari comandano Ma no, i zingari comandano No I zingari rumeni, quelli comandano Ma no, i zingari rumeni, quelli comandano Ma no, i zingari rumeni è tostito C'era che era? Questa, per esempio, la mafia ci ha fatto il giro Il Partito dell'Italia è andato in America Poi è andato in Cina E poi ce la ritroviamo qua Aspetta, aspetta la cosa Hanno fatto il giro Nel mondo Della Andrangheta Ma nel mondo Nel mondo Tu pensi che Andrangheta Importa La Droga Cocaina Ah Dalla Columbia Ma dove la prende? Ah, sì, Columbia Ma dalla Columbia Columbia, Columbia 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 Ah, bene Columbia, non ti sbagliare perché è quello che fa i film Altra posta Fa il passaggio Columbia New York E E Ma che ti bevi? Che ti bevi? Ma ti bevi meglio? Io ora mi bevo qualcosa Columbia, New York E Toronto Columbia Columbia Capo Verde Spagna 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 Portogallo Però ci puoi stare? Ah che Non è che ti sei Al porto di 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 Giulianova Di Giulianova Gioia d'Auro Di Giulianova Va al porto di Giulianova No Gioia d'Auro Porto di San Benedetto Gioia d'Auro Gioia d'Auro Aui, ma ci senti E così Gioia d'Auro Ma dove sta? Gioia d'Auro E dove sta? E In Galate E come dopo deve passare? Ma non torna se la giocavi io Ah tu E tu E tu Ma non è vero Io sapevo che arriva al porto di San Benedetto E i zingari di Giulianova Andavano a prendere Ma che cosa può fare la roba di buona? Che l'Andrea E Gioia d'Auro Ce l'ho mista Scusa ma al porto di Napoli? Porto di Napoli? No Gioia d'Auro Gioia d'Auro Gioia d'Auro Scusa ma se lo sai tu lo sa pure il Carabinieri e la Polizia Ma lo sa Ma non ti parlo più per niente Gioia d'Auro Gioia d'Auro Gioia d'Auro Gioia d'Auro No, è impossibile Non gira Secondo te sto a dire cavolate sta botto Question Secondo me può essere però Secondo te sto a dire cavolate sta botto E Sì, hanno fatto la cartina La caccia del tesoro Gamba, ha fatto la cartina Capo verde Spagna, Portogallo, Spagna Non posso staccare Via mare Via mare Via mare Via aerea Via mare Via mare Cosa è? Il protagonista di Blov? No, l'attore Il protagonista Vabbè, quello che ha messo Quello che ha fatto spopolare la cocaina Qual è che si chiama? Derry No Derry Derry Quello che io andavo a prendere Comunque quello là lo riportavano con l'aereo No Si Gli aereo facevano l'aereo per cui noi Trasera il mio messico Bravo, bravo Passa la quota con gli aerei Bravo Ti studi con gli aerei e portavano Iniziavano con la marijuana Poi mi sa che io ero in una vittura cocaines La gente Ma la conosce? Quando la conoscevi? Ho capito? Non si conosceva no? C'è un giro che mette paura Ma dove? In tutto il mondo Ma io dico dove invece? Ma la columbia La columbia Vino La columbia La columbia La columbia Oh weee Ma non cosa? No, non lo portacicca Eh ma I panini Oh weee Guarda Ma me la vuole Quanto è bello? Oh guarda qua che portacicca Ah bello Portacicca Portacicca Vabbè ma si fuma E come no? C'è tutto Io faccio tutto nella vita Ma la droga Ti droghi? Ti droghi? No Un bocchetto qualche volta Ti portano un tiro di canna? No No Bevo Bevo e mi... E mi ascoli